Dopo il comunicato stampa di ieri delle organizzazioni sindacali che sollecitavano un intervento delle istituzioni a garanzia della continuità del servizio pubblico e della salvaguardia dei posti di lavoro, arriva un comunicato della gestione commissariale che avvisa che per giorno 9 luglio 2021, nelle ultime 5 ore lavorative, le organizzazioni sindacali di interesse hanno indetto un'assemblea del personale impiegato per la gestione dell'ATI a G9. Il comunicato avvisa gli utenti che per tale ragione saranno possibili rallentamenti nelle prestazioni erogate per l'utenza di interesse. Sempre più complicata dunque la vicenda del servizio idrico in provincia di Agrigento. Oggi in prefettura vertice alla presenza del prefetto Maria Rita Cocciufa, del commissario straordinario Gervasio Venuti e del presidente dell'ATI Francesca Valenti. È una corsa contro il tempo per cercare di scongiurare il blocco delle attività a seguito della determinazione del Tribunale fallimentare che ha di fatto al momento congelato i crediti esigibili dalla gestione commissariale riferiti al periodo antecedente il 16 marzo 2021, data della dichiarazione dello stato di insolvenza delle due ormai ex società Girgenti Acque e Idrotecne. Voci di corridoio parlano di un tentativo di bloccare con un intervento del Tribunale ciò che era stato determinato dal Tribunale fallimentare, intervento che potrebbe essere giustificato da rischi di emergenza sociale e sanitaria.